La parzelletta di Geppo! Siamo da un parrucchiere All'improvviso si spalanca la porta Entra un tizio visibilmente arrabbiato E fa così Mi scusi? E il parrucchiere fa mi dica E senta eh Io ho comprato 10 bottiglie di lozione Contro la caduta dei capelli E guardi, guardi Sono ancora completamente calvo Sono pelato come un pomodoro E il parrucchiere gli fa Ma mi sembra veramente strano Ha sempre funzionato Mi scusi Guardi, le do un omaggio a un altro flagone Provi con un altro flagone E vediamo se funziona E il cliente fa Vabbè, vabbè Ma questo è proprio l'ultimo che me bevo La sveglia dei gladiatori La sveglia dei gladiatori Dimensione suona Roma